Anche quest'anno a Murano Calabro, uno dei borghi più belli d'Italia, a bandiera arancione, si è rinnovata la devozione verso la Vergine del Carmelo, patrona del borgo. L'omelia è stata officiata da Sua Eccellenza Monsignor Francesco Savino, vescovo della diocesi di Cassano allo Ionio. Se mettiamo al centro il bene comune, siamo capaci di costruire ed organizzare la comunità, nelle parole del presule. Io oggi ho chiesto un grande dono a questa comunità, di sentirsi popolo in armonia, dove la diversità non è un problema, ma la diversità diventa una risorsa. Quanti moranesi sono andati negli anni passati per motivi di lavoro in Brasile, in Germania, in Inghilterra, in Francia? Quindi un popolo italiano che ha preso la valigia forse di cartone, non le valigie di oggi, ed è andato a cercare il lavoro. Oggi, per motivi di pace, per motivi di persecuzione, di guerra, per motivi di fame, stanno venendo tanti uomini e donne, soprattutto dall'Africa. Allora ho fatto anche un grande appello: cerchiamo di essere quel sud che si caratterizza per il cuore, per l'accoglienza. A concelebrare la Santa Messa i frati Cappuccini. La storia della devozione alla Madonna del Carmine ha radici lontane. Il titolo del Carmelo ricorda l'eredità spirituale del profeta Elia e il tempio dedicato alla Vergine Maria eretto sul Monte Carmelo in Palestina. Dal secolo XII, quando il pontefice Giovanni XXII emanò la bolla sabatina, in seguito all'apparizione della Vergine del Carmelo, il culto carmelitano si diffuse enormemente in Italia. Nacquero allora numerose chiesette intitolate alla Madonna del Carmine o del Carmelo. La processione, partita dalla Collegiata della Maddalena, una delle chiese barocche più belle della regione, adiacente alla quale è la Chiesa del Carmine, con la statua di Santa Lucia a precedere quella della Vergine del Carmelo, con al seguito le piccole carmelitane, le bambine del paese, con l'orchestra di fiati di Murano ed una folla immensa di fedeli, ha raggiunto la piazza vicino alla chiesa dove Sua Eccellenza Monsignor Francesco Savino ha proceduto all'incoronazione. Uno scrosciante applauso si è elevato dai fedeli, in special modo dagli emigranti che ritornano in paese per rendere omaggio alla Vergine del Carmelo. Le tradizioni si rinnovano e non possiamo che avere la gioia nel cuore per questo. Questa anticamente era la festa degli emigranti e anche la Madonna del Carmine, di fatto è un emigrante. Vogliamo riacquistare questa tradizione, non solo per i nostri concittadini che vivono in Brasile, Uruguay, Germania, Francia, Inghilterra, chi più ne ha più ne metta, ma anche per una cultura dell'accoglienza, un'accoglienza che penso l'Italia, un paese generoso, debba avere, così come la nostra comunità. Toccante il momento in cui alcuni fedeli hanno letto una preghiera nella lingua dove attualmente risiedono, partiti anni addietro in cerca di fortuna. Virgin Mary of Mount Carmelo, I offer you these flowers in the name of all the Moranese living abroad. In your special way, protect our country, our families, and all the Italians from north to south, east to west, and all the countries who proclaim your name. Virgin Mary of Mount Carmelo, loving mother of all the people who have faith in you, sanctify them in their work, in their happiness, their sadness, and in their nostalgic thoughts of the land of their birth. Blessed Virgin Mary, pray to God for us all. Amen. Heilige Junge Frau von Carmelo, nimm diese Blume im Namen von allen Moranesen, die in Deutschland sind. Beschütze sie auf eine besondere Art und Weise, wie nur du weißt. Du süßeste Mutter, bete für uns. Heilige Mutter Gottes, heilige alle Seelen im Wohlstand, in Gesundheit, in Krankheit, in Trauer und in der Erinnerung an die ferne Heimat. Amen. Virgem Maria, do Monte Carmelo, ofereço estas flores em nome de todos os italianos moraneses residentes em Porto Alegre. Protegei de modo especial nossa pátria, nossas famílias e todos os italianos moraneses que proclamam teu nome. Ó Virgem do Carmo,
e Mãe amorosa de todos os fiéis. Santifica nosso trabalho, nossas alegrias, nossas dores e nossos sentimentos de saudade da nossa terra natal. Virgem Santíssima, intercedei a Deus por nós todos. Amém. Ó Virgem Maria del Monte Carmelo, ofrezco estas flores a nome de todos os italianos originários de Morano que vivem em el extranjero. Protege de maneira especial a nosso pueblo, a nuestras familias y a todos los italianos, del sur al norte, del este al oeste. Desde todos los países extranjeros proclaman tu nombre. Oh Virgen del Carmen y Madre amorosa de todos los fieles, bendice nuestros trabajos, nuestras alegrías, nuestros dolores y nuestros sentimientos de nostalgia de nuestra tierra natal. Santa Virgen, intercede con Dios por todos nosotros. Amén. Ô Vierge Marie du Mont Carmelon, je t'offre ces fleurs au nom de tous les Français, Italiens originaires de Morano et résidents en l'étranger. Ô Mère glorieuse, belle entre tous les femmes, protège d'une manière spéciale notre patrie, nos familles et tous les citoyens qui, du sud au nord, de l'est à l'ouest, de tous les pays étrangers proclament ton nom. Ô Vierge du Carmel, mère bonne et tendre de tous les fidèles, sanctifie notre travail, nos joies, nos peines, et que ton cœur immaculé soit le refuge pour les migrants, avec les sentiments de nostalgie pour la terre natale. Sainte Vierge, prie pour nous, intercède pour le monde entier auprès de Dieu. Ainsi soit-il. Amen. Alla Maronna Carmelo. Maronna Ridu Carmelo Regina, a tia i apocori sira e mattina. Ti rongo sti bellicciuri profumeti, per tutti i muranisi che questo neti, per quitti che subvenuti a ti giuveri, e roppu neta vota tena la seri, per cunga se ripotun da sta chiazza, e con l'occhi e con l'ucori a tia s'abbrazza. Ia passo beggiumando, maronna mia, fecemi sempre luscio, ogni via, istu munno a sei chino richineri, perché una brutta fine non ama feri. Ronini l'unuri ti chiameri mamma, perché pur noi figli ti sumo. Tu, che teni su cuori tanto grano, cavetini ogni gueo e ogni malanno. Vire chi buono sti figli piccatori, che pregano a tia con vera amore. Lo peto prega a picquigi di mureno, e picquigi ti faticano lontano. Su per le figli porta allegri viglia, e su cunga sempre a tia cerca consiglio. Su tutti i muranisi di la nuova terra, la Francia, la Germania, l'Inghilterra. Fecini compagnia fino alla chiesa di Pacitello e minchina alla lesa, quando li pignoleri di conduri passeggeri giururi li anche ciuri. Ricili capura di giugulimu bene, ronini tutti i pensieri e tutti i peni, isti figli cangelu bonuiri e in gloria su cuciono bonuiri. U tutto coro Maria tagliu preghetu, vi tutta vita a tia ma giuligheto, si lacrime scopreo su pittia, la razione ti lascio, ma nonna mia. L'anima mia, l'anima di te. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. In serata poi grande concerto dell'Orchestra di Fiati di Murano diretta dal maestro Massimo Celiberto con i fuochi pirotecnici ad illuminare il borgo.